...che è la parte importante della nostra giornata. E dice, se non uscite, se non vi ricordate, cosa vuoi che facciamo noi? E quella mamma ha preparato la cioccolata e i biscotti a mezzanotte. E la mamma ha preparato il cioccolato, il genio, il e, e diceva alla bambina, gli diceva lo tsunami, i pirati, la guerra, che è E... E diceva che alla bambina, stavai, stavai, tsunami, pirati. E è perché sei la parte più importante della mia giornata il prestare cassa centrale come si tiene in Vasteliscia, come si tiene in Vasteliscia e ci stanno un po' di ma non è vero alzano il non è vero molte volte e tu sei c'è altro, c'è mia e questa è la cosa peggiore perché se perdiamo i bambini, perdiamo i nostri figli, noi abbiamo perso tutto negli esseri umani se uno stradimo nasce di te lo stradimo sempre per, per Gesù, il bambino è messo in mezzo, ci sono tutti, tutti gli apostoli con la barba, ci sono i, eh, quelli che poi diventeranno vescoli tutti, sono lì. E vogliono sapere chi è il più importante, è quello che ha la barba più lunga o il capello più alto. E Christos, Був оточений апостолами, мудрецями, книжниками, з того бородами, з великими капелюхами. І вони, власне, хотіли знати, хто найважливіший, той, що має довшу бороду, той, що має більшу шапку. Мати зупинити у бомбінаме. Але Христос став si sul serio quello che dice Gesù, sì. діти зісу. І завжди потрібно брати серйозно. Uh, testo se non diventerete come bambini non entrerete nel regno dei cieli e è la è la cosa più importante il serio è e sono contento che questo libro è pubblicato da Don Bosco Don Bosco per Don Bosco ovunque ci sono i salesiani la parte più importante dell'umanità sono i più piccoli già se tu è bosco e su delle -de la частина a sostistere, la частина di istra e non mense. E questo è lavorare per il mondo. Il cioè significa lavorare per il tuo bravo spirito. Ricominciare da ciò che è piccolo, tipo riscuotare sto stesx coi Per questo la tecnica delle storie in fondo piace. Техніка підхід розповіди подобаються директа, а й до піколі масека тут. Uh, Розповіді вони, оповідання, вони призначені за найменше, але підходять для всіх. Вчера умовно камінала, коли свого пікло, ніподіли. Був люди, який обговорювався своїм моменту змогу і тікав нікотину, і градия, яке червоно не в'язала ціття, і показував внучки великі дерева, які були поперед року. e diceva al bambino guarda guarda bimbo mio, come lavorano gli alberi il cascato corso dovesse dovesse da tempo gli accendono per sui droni e il bambino dice ma che cosa fanno gli alberi il cascato corso è solo droni non, non dice guarda come faticano come come hanno delle, delle braccia in alto e delle braccia in basso nella terra e gli casando, che dovesse, con il scasso, corso dovesse è come un cascato per sui droni Руки, руки в горі і руки внизу в землі. Факто комеді корди моторобусти. І стовпу зроблений на наші зі штурмки, з владені дуже нічними. Тейменові ціла та каталате. Вони тримають небо, тримають небо близько до землі. Guarda come sono contorti i rami e le radici per la fatica che fanno. Dove si scorciano i rami e le radici, e con questa fatica Ma chi fa fare loro tutta questa fatica? Ma chi li fa fare fare questa fatica? Il vento. Il vento vuole staccare la terra dal cielo. Lo dice il vento? Il vento vuole staccare la terra dal cielo. Ma gli alberi tengono duro. Ma gli alberi tengono duro e per adesso vincono loro. Dobbiamo difendere gli alberi, ma dobbiamo difendere soprattutto tutte quelle persone che fanno il lavoro degli alberi e tengono il cielo attaccato alla terra. Non potremo tutto il che Anche questo, anche questo è parlare, è parlare con i bambini, con i ragazzi. Quello che facciamo con le haie, voi volete, questo situazione, noi non vogliamo che il cielo se ne vada, non vogliamo che il cielo si E per questo teniamo duro, anche noi... E per questo noi siamo tremati di Ed è anche il lavoro di molte famiglie. E per questo che facciamo con le haie, Non è sempre non so se è facile. C'è una storia che potrebbe essere una piccola storia, sempre familiare. Con è perché ogni famiglia è piena di piccole storie. Per non è una storia, dovete imparare ad ascoltare quello che succede nella vostra famiglia. Non c'è questa stufa te se non vai la farsi І бамбіні сонно на раторій маніфік. Прекрасними доповідачами завжди є діти. Дитина від того бамбінок не анатома школа, хомер єся, а віри, я багато на балинах і провізанити ще й зам'я блокатона справа. Ви знаєте, можливо, доводилося чути прекрасні оповіді дітей, дітей, які кажуть, що вони пішли до школи, тому що прийшов приїхали ті, який забутував дорогу, і тепер змогла збулася до школи. Comunque c'era una, una bambina, piuttosto che di di nome Arianna, mi ricordo Arianna, aveva 5 anni, io vivo in e come tutte le bambine aveva incominciato la, la sua carriera umana eh, camminando a quattro gambe e si dice che c'è un altro scoperto, un po' di traballando, e poi dice che è un E quando succede questo, uno, uno qualche volta cade, e poi di una E allora eh, si sbucciava i, i gomiti, il naso, la fronte, le ginocchia. C'è una madre, si dice che c'è un occhio, una pulina, che si e quando succede queste sono fiumi di lacrime e come si è per varważo i di Allora la mamma aveva inventato un rito quando arrivavano le lacrime. la mamma придумала inventato quei obradi, quelli proprio con Inventate i riti a casa. sono magnifici, E il rito era questo. La mamma largava le braccia e diceva vieni da me. Il vostro cervello era come se la mamma mi trovava un bambino e mi casava con te me. Allora la bambina andava sulle ginocchia della mamma. Come la stava la mamma. prima? La mamma la stringeva forte, ma mi uscendo di mamma. E poi diceva sei la mia bambina e poi che in casa, te muoia di dice... e la bambina faceva sì con la testa". il tuo sposato non sa la mia nespolina Ariana, te muoia Ariana e e lei faceva sì e già piangeva a me, io c'è un cavolo con voi e te è tutto l'altro che e alla fine la mamma stringeva forte e poi diceva il chimsi mamma e se non mi sono messo queste in casa e io ti voglio bene per sempre in eterno e ad ogni costo io te ti potrò sempre, i sempre e di Finito questo la bambina poteva ricominciare tutto, correre, girare, era tutto finito. che a e questo continuò per qualche anno ogni volta che arrivavano le lacrime, gli tanto e poi non lasciamo che ce n'è la stessa cosa e se la storia finisse qui non sarebbe neanche tanto bella. E poi le storie si funzionasse, non sono mai non vuole non fare una storia, ma non finisce qui, ma la volta non qui. Questa mamma fa eh, l'architetto in casa e lavora in casa. Cioè mamma ma è professione è di buona dono e ha molto lavoro, e ne ha trovato lavoro e ha altri due figli adolescenti. Nei yescer il di testarce oltre alla piccola mia, Che non è che la riga. E ha anche un marito, il maestro unica. Come avere un altro figlio, il quarto. Cioè dai, mamma è scelta, c'è un E un giorno tutti eh, avevano portato lavoro

la piccola Arianna arrivò subito Ma anche Arianna? Frasi come questa? e disse alla mamma vieni da me e si è andata da me e si accoccolò sulle ginocchia della mamma si la mamma la e poi la frinse forte come mi ha detto? e disse sei la mia mamma e la mamma? e la mamma dice <laughs> La mia nexcolina mamma, poi Ma mamma Yahya, e lei esprese forte e poi disse, e io ti voglio bene per sempre, in eterno e ad ogni costo, il mismu Yujnachi io Yahya per dubbio, nasa, vichnosti e saputi questioni. E questo vuol dire che tutto l'amore che si...